Noi alunni delle classi quinte, durante la didattica a distanza, abbiamo condiviso una simpatica esperienza storytelling, basata su un'antica fiaba di Esopo, Country Mouse e City Mouse, con la quale abbiamo sviluppato e approfondito vari contenuti, tra il quale la diversità tra la campagna e la città. Da qui è nato una sorta di dibattito, di debate, Country vs City. Alcuni compagni hanno valutato positivi o negativi gli aspetti della campagna, positive or negative side of country, altri quelli della città, positive or negative side of the city. Ecco a voi il prodotto del nostro lavoro. In the country they are relaxed and healthy lifestyles and warm open spaces. In campagna c'è più aiuto tra vicini e un tenore di vita più basso. In the countryside there is less to have fun, like going to the cinema or shopping center. In campagna ci sono meno divertimenti come andare al cinema o ad un centro commerciale. living to the countryside can get boring as life is lower. Vivere in campagna può portare noia pur essendo una vita più lenta. in campagna. country yes or not? country yes or not? a negative side of the country. In the countryside it is also more difficult to get to places, in campagna, perché non ci sono buoni sistemi di trasporto pubblico. Ma, come su me, mi voglio prendere un giorno. Più posti di lavoro ci sono in città, quindi le persone devono guidare lì ogni giorno e questo può essere stancante. In the city there are an attractive, exciting lifestyle and plenty of entertainment, like cinema, parks, concerts. In città ci sono un attraente e decidente stile di vita e tanti intrattenimenti, come cinema, parchi, concerti. In the city there are an easy access to culture. In the city there are more job opportunities. In città ci sono tante opportunità di lavoro. In the city there are a lots of convenience and more housing optional. In città ci sono molte convenienze e molte opzioni abitative. Vivere in città può essere pericoloso perché la criminalità è alta e le persone si sentono meno sicure che in campagna. In the city there is more pollution because of the car, so there are more traffic jams. In città c'è più inquinamento a causa delle molte macchine, così ci sono anche molti ingolli. Le città sono molto grandi e quindi esse sono molto affollate. City life is faster and the people are often so busy and stressed that they don't have time to pay much attention to their neighbors. La vita di città è più veloce. Le persone a volte sono così impegnate e stressate che non hanno il tempo di prestare molta attenzione ai propri vicini. In the city some people may help feel lonely. In città alcune persone potrebbero sentirsi sole. Hey friends! I would like to tell you something. It is not important whether you live in a city or in a country. The best place in the world is our home, sweet home. Today... Blazze la domina Ora Ora Grazie a tutti.